Ricominci a leggere il brano La vicenda di Homs si configura forse come il più antico giallo della storia. Chi l'ha ucciso e perché mi sta chiamando? Mi sta chiamando. I miei passi uno dopo l'altro seguono il freddo sentiero che pure conoscono come fosse tatuato sotto le piante dei piedi. Il sacrilegio che ho compiuto mi spinge ad avanzare. Gli alti fusti delle conifere osservano il cammino come scure silenziose sentinelle. La montagna mi chiama a sé, mi chiama affinché io possa riposare il mio dolore nel suo grembo. Mi giro a metà. Gli inseguitori sembrano aver perso le mie tracce, o forse sono semplicemente soddisfatti che me ne stia andando. Mi premo una mano sul costato, fa male, come un fuoco che brucia sotto pelle. Dietro la schiena spunta ancora una piccola parte dell'asta della freccia che il più giovane mi ha scagliato. Ho con me tutte le mie cose, le ho preparate in fretta mentre la luna sorgeva. Il mio crimine non era stato ancora scoperto e mi illudevo di poter scappare e far perdere le mie tracce. Sono tutto un dolore, pesa la faretra di legno con le frecce rimaste inutilizzate e i piccoli contenitori di betulla che ho riempito di carne secca. Accosto alle labbra aride un'oltre di pelle piena a metà. Il liquido freddo scende in gola, causandomi nuove fitte di sofferenza. Un gemito sfugge dalle labbra. L'aria fredda punge le radici facendole bruciare. Il respiro si fa ansante. Nel folto della foresta il sole non riesce a penetrare con il suo calore. Gioca a nascondino tra i rami. Alzo gli occhi alle fiamme di un uccello. Un travestio mi fa trasalire, aguzzo gli occhi in uno schiocco. Respiro lentamente la fredda aria balsamica, cercando di calmare i frenetici palpiti del cuore. Mi stingo meglio il mantello d'erba addosso, notando quanto siano irrigidite le punte delle dita. Il loro colore assomiglia a quello dei miei tatuaggi, ma questa volta la loro magia sembra non avere effetto. Le ossa scricchiolano, e solo le piccole crocette e i puntini che lo sciamano mi ha tracciato addosso per sempre sembravano fare effetto. Tocco quei piccoli segni, rendendomi conto con disperazione che sono ormai spenti. Nessuna energia fluisce più da loro. Anche il più tenue contatto con gli dèi si è lacerato. Sono indeciso se fermarmi a riposare un poco e terminare l'acqua e le frecce a cui stavo lavorando quando mi hanno sorpreso. Ma una fitta al costato ed una strana urgenza mi costringono a proseguire. Posso quasi sentire la voce che mi chiama e so che per me questo sarà l'ultimo viaggio, braccato come uno dei cervi che ho solito cacciare. Non ci saranno donne a piangere la mia morte, né sciamani a mugolare le loro formule. Forse udrò solo il lamento del vento. Mi spingo ancora avanti in un cammino senza ritorno e che sa di agonia. La scheggia di selce conficcata nelle carni canta una canzone di morte, di avidità e vendetta. Prima di salire su questa montagna per l'ultima volta, ero un uomo importante, le mie donne erano belle e miti, ma tutto questo è ormai passato, è il sogno del ricordo dell'uomo che ero, prima di macchiarmi di sacrilegio. Era appena spuntata la prima stella della sera quando persi il dubbio di essere un uomo tra gli uomini. Già sentivo il cervo che era in me fremere d'orrore e di paura. Chiudo gli occhi per un momento, le gambe mi mancano e cado tra i sassi aguzzi e la terra. La vita scorre lontano da me, ma non posso fermarmi qui in mezzo al sentiero come una povera carcassa di bestia. Mi rialzo a fatica. Il volto si inumidisce, non so se di lacrime o sudore.
I cervi piangono quando vedono il dardo dirigersi verso la gola palpitante. Prima di diventare uomo fui freccia tanto tempo fa. Le fronde sussurrano la mia storia affinché non possa mai dimenticarla. La fuga silenziosa e la notte trascorsa nel ventilo oscuro della notte, tremante come mai ero stato nella vita. Come un cucciolo disperso, raggrigolato in un buco. Mai notte fu più lunga di questa. Avrei mai più visto la luce del giorno? O gli dèi mi avevano già trovato e punito? Sarebbe stato questo il mio destino, trascorrere un'eterna notte di terrore. Poi l'aria si era riempita di chiarore, che quando vidi un puntino rosso all'orizzonte accolse solo con esultanza. Se ero riuscito a passare la notte, forse mi sarebbe stato concesso di vivere. Non mi ero allontanato molto dal villaggio, alacremente percorsi i sentieri che conoscevo così bene. Quando il sole fu alto in cielo mi fermai e cominciai a lavorare alle mie armi, convinto di poter cominciare una nuova vita solitaria e diversa. Ero in una piccola radura muschiosa, nascosta nel folto della foresta. Intorno a me potevo sentire i trilli degli uccelli e lo smuovere delle foglie. Un riflesso verde permeava l'aria tutto attorno. C'era pace. Ero concentrato, ma vigile. Qualcosa mutò nell'aria. Annusai in cerca di odori nuovi. Mi sollevai a metà allarmato da un piccolo schiocco. Lesto come una lepre selvatica lasciai la radura. Nei miei nemici, come lupi assetati di sangue, mi avevano teso un agguato. Erano in due, li riconobbi. Così gli dèi avevano scelto loro come vendicatori. Avrei dovuto accogliere il mio destino, ma corsi via. Forse ho perso davvero la mia umanità, perché gridarono parole che non capii. Il più giovane tese l'arco, come gli avevo insegnato. Una fitta di fuoco mi colpì. Le lepri si catturano con le reti, stupido piccolo uomo. Mi dileguai nel folto con gli occhi sbarrati e il respiro mozzato tra i denti. Un capogiro mi sorprende. Con sorpresa mi rendo conto che più il cuore batte veloce e più sento le forze venirmi meno. Il mio sguardo si offusca, la pelle è fredda e sudata. Continuo a camminare verso il richiamo. Gli alberi che avevano svegliato il mio cammino si fanno più radi, lasciandomi sempre più solo. Le fronde che si muovono sembrano dirmi addio. Il paesaggio attorno a me cambia, si fa da bruno e verde a bianco e azzurro. Un sole lontano splende affascinante, i suoi raggi feriscono gli occhi, ma non riescono a dare calore alle ossa. Quasi volessero per farsi di me. Proseguo ancora, sempre più lentamente, trascinando i piedi stanchi. Con un rantolo mi accascio sulla coltre bianca, mi accoglie materna nel suo grembo. Il gelo che si espande dalla punta della freccia sembra voler rivaleggiare con quello della neve. Tra le guglie frastagliate in grottesche figure che sembrano deridermi, il vento geme, modulando la sua canzone, a cui si unisce la voce della montagna. E il sole dardeggia la sua, e la neve sussurra la sua. E la punta di selce, piantata vicino al cuore, anche lei mormora la sua canzone. Gli occhi annebbiati si chiudono, le tenebre mi avvolgono. L'ultima cosa che posso dire è la canzone di morte e consolazione che la montagna canta per me. Il vento mi ricopre con un sottile manto di neve e si porta via il mio respiro.